Benvenuti con l'itinerario di Borghi d'Italia, siamo giunti a Campo Tures nella provincia autonoma di Bolzano. Il comune, bandiera arancione del Touring Club italiano, si trova a 864 metri sul livello del mare e conta circa 5.500 abitanti. Questa puntata vi stupirà, non aggiungo altro, a voi Campo Tures! Campo Tures si trova al centro della valle di Tures e Aurina, che parte dalla città di Brunico in Val Pusteria e va fino alla vetta d'Italia. Il comune di Campo Tures ha circa 5.500 abitanti che sono suddivisi fra 5 frazioni, tra cui il capoluogo Campo Tures, le frazioni di Valle, Molini e Caminata, che al centro della pianura di Tures hanno la parrocchia a ugual distanza fra tutti e tre i paesi. Le frazioni di montagna di Acereto, dove è nato e vive attualmente anche il famoso alpinista Hans Kammerlander, e Riva. La storia di Campo Tures è strettamente legata anche alla storia del Castel Tures, che è uno dei castelli più belli di tutto l'arco alpino. È non solo il nostro simbolo del comune, ma ha anche dato il nome al nostro comune. È visitato annualmente da migliaia di turisti, come anche, per così dire, la perla del nostro comune, che sono le cascate di Tures. Facilmente raggiungibili anche a piedi dal centro del paese, si possono percorrere anche con il sentiero di San Francesco, che passa attraverso dei boschi, va attraverso le 3 cascate per finire poi nella cappella di Francesco. Campo Tures è anche molto innovativo a livello dell'energia rinnovabile. Basta pensare che siamo fieri proprietari di una centrale elettrica che produce più di 60 milioni di kilowattora all'anno di energia, di una rete di teleriscaldamento e anche di ben 3 impianti di fotovoltaico. Inoltre il comune è proprietario del più del 95% della rete elettrica, che ci consente di concedere ai nostri cittadini prezzi particolarmente favorevoli a livello di energia. Il punto di forza del comune di Campo Tures è certamente la natura. Basta pensare che la valle è circondata da più di 80 montagne che hanno un'altezza superiore ai 3.000 metri e che ci permettono pertanto di effettuare sia escursioni impegnative che anche delle bellissime passeggiate a portata di tutti. Gli abitanti di Campo Tures diventano tutt'uno all'interno della parrocchiale di Tures. Andiamo a conoscere il decano.
nella chiesa parrocchiale di Turres. Oggi è una giornata di festa perché abbiamo celebrato le cresime stamattina. La comunità parrocchiale di Turres ha una particolarità, raggruppa 3 paesi che insieme contano 4.200 abitanti circa. Sono i paesi di Campo Molini, il secondo per il numero di abitanti, e Caminata, quello più piccolo. Le altre 2 parrocchie che si trovano nel comune di Campo Turres sono Sant'Anna da Cereto e San Wolfgango a Riva. Vengono curate da un frate cappuccino che ci arriva da Brunico 3 volte la settimana. Ora stiamo preparando l'unità pastorale per 8 parrocchie, un insieme di quasi 10.000 abitanti. La parrocchia di Turres, per via della sua ubicazione centrale, per il suo numero di abitanti e per le dimensioni della chiesa parrocchiale che vedete qui, sarà al centro di quest'unità, un po' come lo fu già secoli fa, prima che i paesi dei dintorni diventassero comunità parrocchiali a sé stanti. La chiesa parrocchiale originaria fu a San Maurizio, a Campo, dove troviamo tuttora una chiesa. Vengono citate 2 ragioni per il trasferimento della chiesa parrocchiale qui fra i campi. Certo è che ciò avvenne intorno al 1200. La costruzione dell'attuale chiesa parrocchiale di stile tardogotico terminò nel 1527. All'inizio del Novecento, dopo una lunga guerra di scartoffie, l'allora parroco e decano Fauster ebbe il permesso della Commissione Centrale di Vienna per l'Arte e i Monumenti di far sostituire l'altare maggiore barocco con l'attuale altare neogotico. Si tratta di uno scrigno a portelle con mensa e predella. La rappresentazione centrale è quella dell'Assunzione di Maria. Si tratta di una riproduzione libera dell'altare di Kreklingen in Baden-Württemberg, Germania, capolavoro dell'inizio del Cinquecento dello scultore Tilman Riemenschneider. I 2 altari laterali nel coro furono commissionati intorno al 1840. La Regina del Rosario nell'arco trionfale fu realizzata da un certo Raphael Barat, scultore e pittore a Turres, la cui famiglia fu oriunda del Bergamasco. L'altare nella cappella laterale è originario della cappella di Santa Valpurga sopra Caminata, che data del 1433. I fedeli vi si recavano in pellegrinaggio. 2 delle statue di processione della parrocchia, che troviamo fra altre opere preziose nel museo parrocchiale presso l'ex granaio, sono state realizzate nell'Ottocento da un certo Josef Gasso, che poi divenne famoso per le sue sculture sugli edifici più importanti di Vienna. Le varie provenienze degli artisti che nei secoli hanno contribuito ad allestire la chiesa ci fanno capire che qui da secoli si incontrano 2 culture, quella germanica e quella italiana. Le migrazioni e le attività degli artisti fecero superare le frontiere. La chiesa è dedicata a Santa Maria Assunta. La festa dell'Assunta qui si celebra, oltre che con la Santa Messa solenne, con una processione eucaristica che ci porta fra i campi al centro dei 3 paesi di Campo, Molini e Caminata. Le iscrizioni sulla parete nord della chiesa di San Michele alludono alle opere della Misericordia. Credo che l'appello di Papa Francesco di compiere queste opere sia di grande attualità. Mi sembra importante di contribuire alla pace nel mondo, nel superamento delle barriere e con un impegno di carità che sia intelligente, però non selettivo secondo i nostri comodi.
In un maso caratteristico andiamo a degustare i piatti tradizionali del luogo. Troviamo presso il maso Kofler zwischen den Wänden, tradotto in italiano sarebbe Kofler fra le pareti rocciose. E in questa occasione la signora ci ha preparato dei piatti tipici della nostra zona. Come potete vedere ci ha fatto perfino anche il pane, freschissimo proprio. Vi presento qua un piatto molto tipico. È questo dei canederli pressati. Si differenziano dagli altri canederli che sono conosciutissimi in tutto il nord Italia perché sono pressati, come potete vedere hanno più la forma di un hamburger, non sono rotondi. Però viene aggiunto il formaggio grigio tipico di questa zona, molto magro. Vediamo qua tipici Lutzkrapfen, sono dei ravioli tipici della nostra zona con dentro ricotta e spinaci. Qui vicino il formaggio grigio molto magro che va mangiato condito, no? Con olio aceto e assieme il burro chiaramente fatto in casa. Qui succo pure fatto in casa, succo di mirtillo rosso, succo di mirtillo nero, vari succhi fanno. Poi lo speck, chiaramente in Alto Adige lo speck è una cosa conosciutissima. Poi i tipici Krapfen, Kirchl si chiamano qua, viene mangiato come dessert. Poi lo strudel, che credo che sia una cosa abbastanza comune, conosciutissima. Continua il nostro itinerario alla scoperta di Campo Tures. Adesso andiamo a visitare uno dei più bei castelli dell'Alto Adige, la parola al Castellano. Io sono il castellano di Campo Tures, del castello di Campo Tures, Castel Taufers, e qua inizio un po' con la storia anche del castello. I primi signori che hanno costruito il castello erano i signori di Taufers, che hanno dato il nome qua al castello, anche il paese qua sotto. E questi signori di Taufers nel XIII secolo, 800 anni fa, hanno iniziato il castello con la torre alta, il mastio e la torre residenziale. Però già nel 1336 si sono estinti, non c'erano più eredi maschili, per cui la proprietà è andata ai vicini, ai conti del Tirolo, e nel XIV secolo tutta la contea del Tirolo è stata sottomessa agli Asburgo, all'imperatore d'Austria, per cui questo qua era territorio austriaco fino al 1919, fino a dopo la prima guerra mondiale. Ovviamente poi gli imperatori non vivevano qua in questo castello, loro vivevano a Vienna, a Schönbrunn. Qua c'erano sempre dei nobili, famiglie importanti della zona, che hanno ricevuto il castello in feudo, e questi nobili poi erano anche sempre i giudici della zona. Qui al Castel Taufers c'era la giurisdizione alta, che vuol dire che potevano decidere su vita e morte. Questi nobili e giudici poi nel 1720 hanno lasciato il castello, si sono trasferiti nel paese di Campo Tures, e per 200 anni poi il castello non è stato più abitato regolarmente. Ovviamente il tempo ha fatto il suo, è crollato anche la torre alta, però poi nel 1902 un privato, un industriale viennese, ha comprato il castello, ha iniziato a restaurare, a metterci un sacco di soldi, però purtroppo anche dopo pochi anni per motivi economici doveva vendere di nuovo. Ha venduto un farmacista che è morto già dopo 2 anni, e dopo il farmacista il castello è stato comprato da un abate benedettino. Questa è un po' una storia un po' curiosa qua del castello. Questo abate viveva qua per 20 anni, ha mantenuto il castello fino al 1977, dove è morto. E da allora il castello è in proprietà del Südtiroler Burgeninstitut, che sarebbe un'associazione privata di nobili. Questo era un po' il riassunto della storia. Ovviamente abbiamo tantissime stanze da vedere che sono ancora tutte arredate. Una è la stanza
del processo di giurisdizione. Noi qua al castello abbiamo ancora la gogna dove le capre hanno leccato i piedi ai accusati finché hanno confessato. C'è anche una bellissima cappella romanica con degli affreschi del 1480 della scuola di Michael Pacher, che ci fa vedere poi anche un affresco, un po' di dettagli un po' speciali. Nella cappella abbiamo anche un crocifisso romanico del 1200. E poi abbiamo ancora diverse stanze, come le stanze per gli ospiti, una bellissima biblioteca con 4.000 pezzi di libri ancora, tutti originali. Là vediamo anche una bellissima stufa, che è la più vecchia del castello, del 1680. Abbiamo anche un'armeria con diverse armi di contadini, di cavalieri, e poi abbiamo anche la famosa stanza del fantasma. Ovviamente un castello senza fantasma non può esistere, per cui abbiamo anche noi la nostra principessa Margherite. Fuori tutto di pietra, invece all'interno il castello è tutto arredato, abbiamo i rivestimenti di legno, dove hanno sempre usato anche il legno cirmolo, che è un legno un po' speciale qua della zona, cresce al confine del bosco su in cima, e l'hanno preso questo cirmolo perché qua il tarlo non entra volentieri, non gli piace molto il gusto della resina, per cui questi pannelli si sono anche ancora mantenuti così bene, sono del XVII secolo, hanno più di 400 anni ancora. Andiamo a scoprire un'altra eccellenza di Campotures e della Valle Aurina, la produzione del formaggio. Il formaggio che vediamo qua è il tipico della Valle Aurina, è il Graukäse della Valle Aurina, un presidio slow food che ha 4 caratteristiche che lo fanno unico. Prima di tutto non si usa il caglio, il secondo che il formaggio viene già salato prima di aver fatto il formaggio finito, la terza è la maturazione a temperatura alta e la quarta sono i contenuti, o forse anche meglio i non contenuti, perché il formaggio non supera il 2% di grasso, non c'ha il colesterolo, non c'è il lattosio, è molto ricco di proteine, per questo è un formaggio tutto particolare. Qua siamo esattamente in Selva dei Mulini, che è il maso Mittermeier. Maso è la struttura del contadino dove abita tutto l'anno, mentre la malga è solo il pascolo estivo dove viene fatto la transumanza. Selva dei Mulini non per puro caso si chiama Selva dei Mulini, perché infatti il 60% del terreno della superficie del comune è bosco, e qua c'è una serie di produttori piccoli che fanno dei ottimi formaggi e aprono durante l'estate anche i loro masi. Qua veramente ormai abbiamo una certa cultura di formaggio che è molto particolare, e anche per questo ogni 2 anni festeggiamo il Festival del Formaggio, dove trovate anche non solo formaggi locali altoatesini ma anche ormai nazionali e anche internazionali. L'ufficio turistico di Campotures offre sempre una gentile e concreta assistenza ai turisti. Andiamo a conoscere la direttrice. Benvenuti a Campotures, qui nel nostro ufficio turistico. Campotures, come avete sentito, è oltre a un centro abitato anche un paese turistico. Noi abbiamo circa 3.600 posti letto turistici con più o meno 500.000 pernottamenti annui sia d'estate che d'inverno in diverse strutture che possono essere qui in valle, alberghi stellati ma anche bed and breakfast, strutture più piccole, strutture sul maso. Il turismo a Campotures si è sviluppato ed è connesso soprattutto allo sviluppo dell'alpinismo.
È stato il dottor Daimer che ha fondato questa associazione turistica che all'epoca si chiamava Associazione per la valorizzazione del territorio e ha fatto costruire un sacco di sentieri escursionistici, di rifugi e malghe e quindi ha fatto fiorire il turismo. Il turismo all'epoca qui a Campotures era un turismo di un livello molto alto e molto internazionale già nel 1900. Ed era conosciuto soprattutto ovviamente per le montagne, per i ghiacciai, ma anche per il clima molto particolare che c'era qui. Abbiamo un sacco di programmi che abbiamo sviluppato per gli ospiti, per i grandi e più piccoli, soprattutto in estate. Alla fine di programmi non ne servono molti perché la gente piace stare nella natura, abbiamo un sacco di rifugi, di malghe, abbiamo migliaia di chilometri di passeggiate, sia in alta montagna che anche in valle, quindi ce n'è per tutti un po'. Per noi è molto importante anche educare i bambini, quindi abbiamo un programma molto bello a luglio ed agosto che si chiama L'avventura degli elfi e quindi i bambini senza i genitori, questo è molto importante, portiamo sul Maso, li facciamo passare la giornata con la contadina che gli insegna come si mungono le mucche, come si fa la marmellata, comunque di portarli un po' più vicini alla natura. A livello invernale, perché dell'inverno non abbiamo ancora parlato, negli anni 60-70 fiorì anche il turismo invernale con la costruzione delle prime funivie, la funivia Spijkboden, che anche oggi è il nostro comprensorio più vicino, con circa 40 km di piste, e la cosa bella forse è che partendo da Campotures, che è un po' il centro della Valle di Tures e Aurina, si raggiungono ben 4 comprensori, ma le persone cercano nei giorni d'oggi anche di stare un po' nel silenzio, quindi quando tutta la valle si colora di bianco cercano i posti un po' più sperduti per fare ciaspolate. Abbiamo circa 50 km di piste di scifondo, abbiamo sviluppato una carta vantaggi, diciamo, si chiama Holiday Pass Premium, lo ricevono tutti gli ospiti che abitano nella vallata, nelle strutture membre, e consentono di girare per tutta l'Alto Adige con tutti i mezzi pubblici a costo zero. Inoltre l'Holiday Pass Premium contiene anche un programma settimanale molto vasto dove ci sono un sacco di escursioni, un sacco di programmi dove facciamo conoscere un po' la vita originaria del posto e con delle guide esperte portiamo la gente un po' più vicina al nostro territorio. Continua la nostra passeggiata con il signor Mario, andiamo a visitare il museo del Parco Naturale Campotures. Al momento ci troviamo nel museo, nel centro visite del Parco Naturale. Il Parco Naturale Valle Aurina Vedrete de Ries si estende su una superficie di circa 30.000 ettari. Praticamente la parte orografica a sinistra della Valle Aurina, tutta la Valle di Riva e confina poi con l'Austria al Passo Stalle, al Passo della Gola e scende giù fino ad Anterselva, conosciutissima anche la Valle d'Anterselva per via del centro biathlon. Ha una grande importanza per la nostra valle qui perché tutto il turismo si basa diciamo su gente che ama la natura, che ama fare escursioni in montagna, trovi escursioni facilissime in fondovalle e trovi fino alle cime più alte sui ghiacciai. In questo museo qui chiaramente si trova un po' tutto quello che riguarda la geologia, la morfologia, come è nata questa zona. Ci sono continuamente delle mostre che vengono allestite, ci rimangono 2 o 3 mesi, poi si cambia continuamente. Minerali, chiaramente tutto quello, le cose che si possono trovare in questo parco. Diciamo la cosa più importante è far capire come è nato questo paesaggio. Come fauna abbiamo nel bosco, nel fondovalle, dal capriolo al tasso, alla volpe, sali più in alto, arrivi verso il limite del bosco, lì inizia la zona del camoscio e poi in alto, parliamo già dai 2005 in su, troviamo lo stambecco. Poi rapaci chiaramente qui dalla Poiana che trovi in fondovalle fino all'Aquila. Visitate questa zona, uscite dal paese e andate a vedere le bellezze.
colgo l'occasione per invitarvi a visitarci, anche parlando nel nostro dialetto tirolese, i Höf des Camp Olla noch St. Taufers, damit wir ihn recht herzlich willkommen heißen können. Campotures vi aspetta con la sua storia e la sua natura incredibile. Per rivedere tutte le puntate di Borghi d'Italia potete consultare il nostro sito. Buone passeggiate nella provincia autonoma di Bolzano. Ciao! Alla prossima settimana!